L'esito delle urne in Emilia-Romagna, divenuta il vero terreno di confronto di questa tornata elettorale per le regionali, pone alcuni punti fissi, secondo il presidente del Veneto Luca Zaia, che riconosce la vittoria del collega Stefano Bonaccini, sottolinea la debacle dei 5 Stelle e aggiunge che questo governo, con questi numeri, non se ne va a casa. La leadership di Matteo Salvini non si discute, continua Zaia, perché la Lega esce da questa consultazione tutt'altro che sconfitta, essendosi assestata al 32%. È un ottimo risultato dal punto di vista politico, questo è innegabile. Dall'altro poi ovviamente la partita l'abbiamo persa, però è pur vero che il risultato politico c'è stato, ma non è per trovare una positività, perché è un dato di fatto e ce l'hanno riconosciuto tutti. Governo che ora Zaia aspetta la prova autonomia, forte di un'altra convinzione. Immagino anche sull'autonomia che Bonaccini su questa partita adesso accelererà ancora di più, anche perché riguarda principalmente 3 regioni, ma altre 16 regioni poi ci sono, anzi altre 15 regioni poi si sono aggregate a noi. Anche per la presidente di Veneto Vivo Simonetta Rubinato la vittoria di Bonaccini rilancia l'istanza autonomista. Ma in Emilia-Romagna il Partito Democratico è ritornato primo con quasi il 35% e il gruppo regionale del PD suona la carica in vista dell'appuntamento con il voto in Veneto. Questo entusiasmo deve trasformarsi in benzina, secondo i Dem. Il segretario Alessandro Bisato traduce queste parole in un percorso da compiere. Io continuo a ripetere da tempo e lo rivendico anche in queste ore che assolutamente noi dobbiamo cercare di tenere assieme tutto il fronte democratico rappresentato dai partiti del centro-sinistra e da tutti i movimenti civici che stanno costellando le amministrazioni locali del Veneto. Il lavoro del centro-sinistra allargato prosegue. Venerdì prossimo a fare sintesi sarà il direttivo regionale, ma è possibile vincere in Veneto? Non so se sia possibile, è possibile contendere e soprattutto dare un'idea di Veneto alternativo. Eclatante il crollo dei 5 Stelle, tanto in Emilia quanto in Calabria. Di contro c'è chi gioisce dei progressi invece compiuti anche in questa tornata è Fratelli d'Italia, in Emilia all'8,59%, quasi all'11% in Calabria, secondo partito del centrodestra. Il rapporto di forza tra il nostro partito e il partito più forte del centrodestra, cioè la Lega, è cambiato in maniera evidente. Mentre prima il rapporto era di circa 1:6, oggi siamo ad un rapporto di 1:3. L'alleanza resta un punto fermo, ma il partito di Giorgia Meloni è legittimato dai numeri a livello locale ad alzare la testa. Il centrodestra, secondo me, deve essere unito, se vogliamo vincere non possiamo dividerci. È chiaro che però ci vuole un rispetto reciproco.